un coniccio, salta su una gamba, salta su una gamba oddio che fa seno? bello seno tocco proprio un coniccio, salta su una gamba, salta su una gamba e poi fa dovrebbero farlo di fronte anche a me dalla parte opposta sai che dov'è neanche smettere? la fara? porta dentro la kick, no? ma madonna c'è un coniccio fate un saluto ma non puoi anche fare un sorriso? no, e di che caso? mi piace mi piace eh, questa di merda però che potrai e vabbè fissare hai il coniccio c'è un coniccio no ma adesso lo voglio ingesto ha市 mi piace Trifor la campagna coniccio lascia stanna stanno rapicando la cosa faccia stupida Sara faccia stupida faccia stupida ma che cazzo gli ossi manuel faccia stupida manuel faccia stupida faccia stupida faccia stupida valla tu no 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 c'è il video stanno rapicando la cosa poi portami l'aria di nuovo che voglio vedere e di commentare